Ciao Nello Ciao Nello Ciao Nello Ciao Nello Bene bene Tra l'altro lo viviamo Non siete andati bello È bella? Sì, bella figa Ah, adesso sono quella Lui è felice C'è l'altro Sei incontrato là Non è bezzica È di buono Il boss della costa Però A tanta grana? Dai Ma volete davvero? Dai, faccio il solito Metti giù Tra quantità? 4 Perché bene quella altro Senti, addirittura Non gli paghi bene nothin' Beh Ah lui mi fa l'opino Quello è il vostro Quanto ho fatto lì su? Non ci Stava bello Stava bello Stava bello Come sottotitolo Stava bello Stava bello Stava bello A particolare Stava bello Dij No, è bella scelta E' la scelta! E' la scelta! Oh che bello! Ti sento un filo allora! Ah no! Si! Gli altri? Gli i biviti? Si! Oh! Cazzo si è andato... Si è andato l'aria! Si! Noi i soliti! I soliti! Sono sempre lui! Vabbè non posso eh! Ah! Non avevo dato un cambio in vita! Beh, questa giornata... Certo! Chi di qua? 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 l'amore lui lo vede, ho visto l'altro ieri hai visto dove sono andati? visto dove sono andati che mi chiedevi? Lello, di solita tutti i soliti abbiamo la stessa io non mezzo oh, ma lei non ha musica eh, sì, però, però, spero oh, dì a DJ di attacca la musica DJ accendi un po' di musica, se no si dormeva e pita, non racconti eh, perché a volte fa così la musica, a volte la musica sono andato in America, in Brasile e ho conosciuto una persona che dovrebbe arrivare a momenti si chiama TAP eh, vabbè, ma sai dove siamo? eh, gli ho sfigato un po' la strada ma, sè, sa parlare poco l'italiano allora mi sono male, sè oh, vado da Mise perché è stupido si, si, vada lì da mano lo pago per niente eh, ho visto, per ora eh, braziliano eh, brasiliano eh, però io, io ma da quanto è che vuoi? eh, sarà un meccetto, due vado, poco ma hai visto? ma hai visto? ma hai visto? ma hai visto? allora che è partita ti pago per qualcosa DJ? eh, guarda che ti pago di tanto è l'aereo ehi, eccolo sta e voi veloce, io non lo conosco non lo conosco va, vabbè, guarda che via ma non si vede che ci vanno e quello a me eh, il boss della mota a capo, capo, tutti, tutti i discotechi, tutti i discotechi, se ci sono in costa anche lui è il mio boss sia la cosa che ci vuole fare no, devi vedere come stai mandare ah ah, capo oh capisci qui è capo di tutte le scuole che ci sono due, capisci quella che hanno preso loro a posto oggi ho preso la casa lecce ci si, oggi vuoi buona ah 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 oggi lei da casa lecce oggi lei come si chiama? djb djb vieni qua che ti ho provato a casa vai djb non sei più di me vieni qua vieni qua tu vuoi si bello però eh andiamo da Lello ehi Lello ehi Lello stiamo a piedi bamboni vecchio bel locale dai ehi mettiamo Lello è la città ehi Lello è la città non è la città ma è la città non è la città ma è la città ma si intanto basta che ora non si addormenta vai dj oh Lello oh Lello la tua birra è la più buona ehi Lello complimenti alla viola di Lello ok mi cazzo troppo buona complimenti e che vuole via dava tutto dammi qua oh comunque complimenti va cos'era cosa fai disco te e cazzo va come sempre disco fa dj distroce djb l'ultima è di un po' poi la musica che proponiamo la mia e poi è il moto a te lei ha messo va male ma ti disegni mi avete le cose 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 non troppo volta oh Simone fai dei balli da sull'acqua no no vai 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 ti mangia ti mangia no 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 nona non voglio che si guffone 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 mandalo fuori guarda che c'era il bosse fuori fuori vien dal locale andare bello non puoi mandarmi via così ho capito, è così mi stava chiamando un po' e lo ma quello è un cupone e noi non lo ammisco si puoi riparcare si puoi riparcare che fai? tu puoi riparcare ma quello è un cupone ma quello è un cupone e noi non lo ammisco e noi non lo ammisco e noi non lo ammisco ma quello è un cupone vai cambia cambia ah non è un mosto più di uno c'è il buone oh ma quello vuole mai eh adesso togliamo c'è buone eh la finta è fai eh beh morello e vai vai via mi prendi ah no ma oggi ho oh bravissimo ma quelli non suonano la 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 la